Ma povera birba, ma guarda lì, povera birba, che birba, cosa fa? Birba, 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 la tua birba, che pazienza che c'è, come si chiama? Birba, guarda la tua birba, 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 la tua birba, fai la nanna con la tua birba, dai, Dai un bel bacino a birba, birba, come sei buona, sei poverita, aspetta che lo...